Musica 5, 4, 3, 2, 1, via 3, 2, 1, via 3, 2, 1, via 3, 2, 1, via Fatti una bella passeggiata, Michele, eh, questo caffè Guardi avanti, non guardi avanti Secondo giro, con calma Ripattina, vai Vai È un pattinatore L'ho portato la giornata 8, 8, 8, 8 Questi pattini Ed è il loro primo sorchio Fattore vai al secondo giro Vai Fattore Complimenti Complimenti per la tua Vai Simone Secondo ed ultimo giro Bravo Fattore Simone Amato Simone col pettorale numero 4 Conclude la gara Grazie Bravo Simone Grazie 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 Buonas bentorn Buonasera Buonasera Buonasera